10, 50 a vista, 50 a vista, re, sinistra 3 più, sfiora, tieni, per destra 3 più, forza è sporca, 40, accenno sinistro, 50, cartelli sinistra 3, scivola e sfiora, 20, destra 3 meno ponte, destra 3 meno ponte, 50, sinistra piena 40, destra 3 meno meno taglia, meno meno taglia, 60, sinistra 4 taglia, per destra 4, sfiora 50, attenzione destra 2, scivola, 50 a vista, tornante sinistro, 70, sacrifica destra 4 meno, per subito tornante a destra, scivola eh, sacrifica destra 4 meno, per subito tornante a destra, scivola, accenno sinistro, 40, sinistra piena, 20, destra 4 più, compressione, 20, destra 4, rozza, sinistra 3, lunga e gira, 30, accenno destro per sinistra piena, 30, accenno destro, al rovescio, destra 4 più più, 100, e attenzione sinistra 4, traiettoria, per attenzione sinistra 3, scivola, 40, casa destra 3, gira, sinistra piena, 50, cartello sinistra 4 più, sfiora, 30, accenno destro, in piazza diventa 3, in piazza diventa 3 più, eh, 40, sinistra 4 meno, sfiora, 40, sinistra piena, dopo specchio diventa 4, eh, taglia, 50, destra 3 più, 50, destra 3 più, 50, specchio destra 2 più, taglia, destra 2 più, taglia, 40, sinistra piena, 40, specchio destra 2 più, sfiora, destra 2 più, sfiora, 20, sinistra piena, destra 3 più, scivola, 50, panchina, sinistra 3, sfiora, panchina, sinistra 3, sfiora, 80, destra piena, 50, destra 4, sfiora, 30, attenzione sinistra 3, attenzione sinistra 3, 20, rail, sinistra 4 meno, sinistra 4 meno, 40, destra piena, sfiora, per accenno sinistra 2 tempi, accenno sinistra 2 tempi e fai 80, destra piena, 80, palo, attenzione, sinistra 3 meno, ripeto, 3 meno, 30, sinistra piena, sfiora, 30, accenno destra, diventa 4, taglia, 50, sinistra 5, 60, destra 3 meno, sfiora, 3 meno, sfiora, sinistra 4, credici, 3 meno, sfiora, sinistra 4, credici, 30, destra 4 meno, destra 4 meno, 20, accenno sinistro, 120 a vista, palo, destra 5 meno, meno, 5 meno, meno al palo, 30, destra 4, taglia, 30, accenno sinistro, 50, a destra piena, sfiora, 30, accenno sinistro, 70, attenzione, sinistra 2 più, butta, 2 più, butta, 70, vista, ritardo a destra 2 più, gira, ritardo a destra 2 più, gira, 40, accenno destro, 40, accenno sinistro, 50, a destra piena, palo, diventa 3 più, sfiora, 3 più, sfiora, palo, 20, e attenzione, sinistra 2, gira, 3 più, sfiora, e attenzione, sinistra 2, gira, sali, 50, destra 3 più, più, sfiora, 70, e sinistra 4, taglia, 4 taglia, 40, destra 4, meno sfiora, 50, e sinistra 4, 30, accenno destro, taglia, 20, attenzione, sinistra 3 più, scivola, vai, 80, sinistra 3 più, più, 3 più, più, 30, e destra 2 più, più, taglia, più, più, taglia, 70, accenno sinistro, 50, destra 4, sfiora, per sinistra 4, meno, lunga sfiora, scivola, 60, destra 2 più, più, taglia, più, più, taglia, la 2, 40, e sinistra 3 più, 3 più, 150, a vista, e allo stop, scendi, destra 2, stop, scendi, destra 2, 20, destra piena, 40, sinistra 4, sfiora, traiettoria, 50, sinistra 4, meno, salta, per destra 4, più, palo diventa 3, eh, palo diventa 3, per sinistra 3, meno, gira, 3 meno, gira, 30, accenno destro, 60, a casa, destra 3, 20, sinistra 2 più, gira, 2 più, gira, 40, sinistra 3, meno, sfiora, 3 meno, sfiora, 50, e destra 2 più, più, gira, taglia, vai, 60, destra 4, taglia, 20, sinistra 4, meno, meno, 50, rail, destra 4, meno, meno, gira, per sinistra piena, e vai, 60, e destra 4, meno, sfiora, 80, sinistra 3, sinistra 3, 40, destra 3, per sinistra piena, destra 3, per sinistra piena, 40, destra 4, meno, meno, 50, sinistra 4, apre, credici, credici, 60, e sinistra 4, più, vai fino al rosso, vai fino al rosso, buono Manu, buono, bravo, bravo.